la maison di Sario de la Tour remonte in 1290. Un munt de évêques dans cette ville fameuse, tant comme dans toute la famille renommée. Mais le Sario de la Tour l'en a eu des ensarzo d'extra important. Des hommes bien présents dans la haute hiérarchie de l'Église. Magara, les titolei Funkensen, Médée, selon Cachen, Jean-Claude, selon Cachendatre. Les historiens se sont jamais beton d'accord, maladetto. Donc, selon Saint lie Médée, Hadon lie le garçon de Pierre Gaspard. Ce y contrario, les Tito Jean-Claude, Hadon lie le frie. Frie au garçon que fiche, les Tito brille, les Tito bondan mat, les Tito emborna d'una zambretta parozzo de la Zappalla, dei sen, les vins sen. La vecchie entre l'homme juisen et 25 et l'homme juisen et 83. La passo signa esistence meuro en via d'una zambretta pecciuda, bien pecciuda. Case come un infernot, prozzo de la Zappalla. È morto. In odore di santità. È morto un santo. Morto un santo, se ne fa un altro. Mica tanto, mica santo. Pazzo. Lo sento dal lezzo. Un pezzo di santo pazzo, rinchiuso in un palazzo, è morto pazzo. Era già pazzo, da un pezzo. Che ho lezzo. Amedeo parla a se stesso. Sono pazzo, mica fesso. Perciò parla a se stesso. Piccola, semplice, adatta a me. Amedeo, Amedeo, Amedeo. Amedeo, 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 Amedeo. Amedeo sente le voci, nel silenzio sono atroci. Di giocare non gli importa, la sua mente è assorta. Nel silenzio non si rode, ride e intanto gode. Amedeo, Amadio, delle donne se ne frega, prega e per addormentarsi non conta pecore, ma angeli. Impigliate nei suoi sogni
sfilano le schiere, celesti, chiare, fiere, vibrano di luce e chiamano, nei suoi sogni sciamano. Sogna, Amedeo, sogna, e agogna. Ma per la mia famiglia è stata una vergogna. Amédée, tu n'es pas bien, et cela n'est pas très bien. Tu es le fils d'une famille respectée et respectable, et tout ça est insupportable. Toi, tu n'existes que dans tes rêves. Toi, tu ne parles qu'avec les murs. Et nous, on craint que tu aies la fièvre. Qu'est-ce que t'as, toi, dans ta tête? Tu regardes dans le vide. Tu as toujours les yeux en quête. Qu'il soit rêve ou cauchemar, des visions ou encore pire, hallucination. Maintenant, on en a marre. Si vraiment tu es devenu fou, nous on ne sait pas quoi tu allais où. Mais ta place sera dans un petit trou. Rêve, Amédée, rêve, et reste dans ta fièvre. E ogni giorno all'alba dei suoi sogni ecco una traccia, Amedeo agghiaccia. Pelo di cherubina, un buongiorno si avvicina. I suoi sogni non parlano. Sono segni che gli giungono come nitide visioni da un altrove che non c'è. Certo, è vero, ma per me è dov'è. Nell'ora che comincia ai tristi lai, la rondinella presso alla mattina, forse a memoria dei suoi primi guai, e che la mente nostra peregrina più dalla carne e men dai pensier presa alle sue vision quasi e divina, in sogno mi parea veder sospesa un'aquila nel cielo, con penne d'oro, con l'ali aperti e a calare intesa. Tra me pensava, forse questa fiede, pur qui per uso, e forse d'altro loco disdegna di portarmi suso in piede. Poi mi parea che poi roteata un poco, terribil come folgor discendesse e mi rapisse suso infino al fuoco. Ivi parea che ella e io ardesse, e sì lo incendio immaginato cosse, che convenne che il sonno si rompesse. Il tempo che non passa diventa circolare e lì ti puoi smarrire. Fermé. Foutu. Qui. È qui. Da qui che si ascolta. In quel punto qui. Morbido, morbido, gira, rigira, ogni suono, ogni voce, entra, bispiglia, e tace. Qui. È da qui che entrano immagini. Gli occhi non sono di carne, ma gli orecchi sì. Li ho sentiti? Chi siete? Ombre, imprigionate dentro un incantesimo di legno? Anime, masticate da antichi tartari? Incubi, impigliate nelle trame di un ricamo intagliato nel soffitto? Ditemi, chi siete? Io vi ho visti, vi ho contati. 771. Draghi, gufi, corpi appesi e rovesciati. Bonzi, nudi e pervertiti, mascheroni pesci e lupi, tutti quanti intrappolati, impelzano pianeti. Là c'è anche una sirena, sogna il tuffo da 1000 anni. L'unicorno mutilato, il nanetto, molla un petto dal soffitto. Demoni siete, impigliati in un lucido teorema di legno. Mostri,
impantanati nel soffitto. Fantasmi intrappolati dentro un muro. Demoni, siete, ecco, demoni, storpiati dall'attesa. Ma di cosa? Tac, tic, tac, tic, tac, tic, tac. Chiamano. Dal soffitto chiamano. Si agitano come incubi sui muri della febbre. Non chiamano più ora. Ridono. Di me? Vivono per sé. E qui si muore, piano piano, di solitudine. E quella ammazza peggio del tifo e del colera. E fuori l'erba cresce. Una formica. Entra ed esce dal castello e non fatica. Libera sei tu di passare dalle crepe. Piccola sei tu, come l'ombra di un chicco di riso. E fuori l'erba cresce. È così stretto qui, e buio, e vuoto. È tutto chiuso qui. E fuori l'erba cresce. Dove finisce il cranio, comincia il muro. Dove finisce il muro, comincia il castello. Dove finisce il castello, comincia il cielo. Dove finisce il cielo, franano stelle. In una frana di stelle, Dio, prigioniero nel suo cervello, il mondo gira, gira, gira e rimbalza. Il mondo rimbalza nel cervello di Dio e la sua voce rimbomba nel mio. Io non lo so. Se quando parla Dio qualcuno tace e poi impazzisce, io non lo so. Se Dio parla oppure grida nel cervello, nessuno sa se Dio esiste e se per causa sua qualcuno può impazzire. Io so però che qualcuno è morto pazzo, rinchiuso in un palazzo, dentro ad una cella attigua alla cappella. O forse no. Non so, non lo so, non lo so, non lo so, non lo so. È un mazzo
di fiori paonazzo, raccolti da un pazzo rinchiuso in un palazzo. Oppure una gabbiella, rinchiusa in una cella attigua alla cappella. Altrimenti è una bara che contiene la mia tara e che mi è costata cara. Oppure solo un sogno che rifiuta di... Altrimenti è la mia storia, che ha perduto la memoria e che non avrà mai gloria. Mai. Ta la veto et compte ti franc la cognitre peu d'abo n'enitre che natie n'a peut-être o bencet nel na mena ado veio de veto magara una ce le coup que fodille cinq un sopodille ou un poupeau. Les pots permis de la dire c'est bien, la veut-tu comme quand la invente. Et non, point mac l'inventer. Ado, imaginez, bailler forma a cinq lettres capito, a cinq lettres peu avec un bocon de basso, en veut-tu possible que le pire de Sizzati refaisons de compter. Amen.